Che cosa pensa della multa da 300 euro per chi sputa a terra? Mi sembra una cosa giusta, perché sputare in terra è decisamente poco educato. Ben assestata. Visto che l'educazione ormai non funziona più, bisogna avere dei deterrenti. Non siamo di Trieste, non ho visto sputare, ma penso che sia giusto. Sia con le sigarette che sputa a terra, un po' di civiltà, insomma. Fanno benissimo, guardi. Fanno benissimo, che è veramente una cosa orribile, è una pratica terrificante. Triestini e turisti non hanno dubbi, sputare per la strada è un comportamento odioso e antigenico e va sanzionato. Bene quindi le multe da 50 a 300 euro previste nelle modifiche al regolamento della polizia locale appena passate in commissione. Giusto, questo qua, siamo antico, c'è proprio i copini qua, veramente, sa? No, veramente, perché è una roba che fa, non mi piace. Io contenta anche. Perché butta spazzatura, butta sputa, anche gumma, come si dice. Oh, a Milano non c'è ancora. Se lo merita. Però se lo merita, siamo d'accordo. Sì, è una buona cosa, perfetta. Anche 500 dovessi mettere, perché sei indegno di sputare per terra. Ma anche in Austria c'è una multa di sporcare le cose. Il documento dice che per ragioni igieniche e per evitare imbrattamenti è vietato sputare su aree pubbliche o private, nonché su qualunque attrezzatura, persona o cosa. E tra gli intervistati non manca chi sottolinea proprio l'aspetto igienico-sanitario del divieto di sputo. Beh, non sputare per terra ha aiutato a debellare la TBC, per cui sono d'accordo. Poche e parziali le critiche e c'è chi la butta sull'ironia. Non ci ho pensato fino adesso, è un po' salata, un po' salata. Può essere anche giusto, però ci sono altre cose molto più importanti da fare, purtroppo. Sinceramente noto più il problema degli escrementi dei cani per terra, più che non degli sputi. Io vengo da Ronchi, a Monfalcone è un po' più complesso, invece il problema degli sputi anche per usanze culturali. E bisogna dotarsi dei sacchettini e poi fare quello che bisogna fare. Poi magari li vuotiamo così non sputiamo.